Sarà Mario Biondi, il grande artista italiano che il 12 giugno aprirà la stagione 2026 dei concerti in Basilica. Il celebre cantante, accompagnato dal coro Natissa e dall'orchestra Filarmonici Friulani, eseguirà in prima assoluta il Credo Aquileiense di Alessio Domini, dando il via alla 38esima stagione. 10 appuntamenti gratuiti da giugno a ottobre 2026, dislocati tra la Basilica UNESCO di Aquileia, la Basilica di Grado e la Concattedrale di Nova Gorica, in continuità con Go 2025. E il senso di questa stagione, come di tutte queste attività che si svolgono in Basilica, è racchiuso in queste tre paroline che abbiamo messo come sottotitolo: arte, cultura, spiritualità. A costruire in questo mondo così segnato dalla violenza, dalla guerra, da tante sofferenze, portare una tesserina per costruire invece una realtà di bellezza, di fraternità, di amicizia fra i popoli, di cultura e di pace. Il programma spazia tra grandi orchestre e un focus sulla musica corale, con la partecipazione dei cori giovanili di FVG, Emilia-Romagna, e del coro giovanile italiano. 2 serate speciali saranno dedicate ai 50 anni del terremoto del Friuli del 76 e agli 800 anni dalla morte di San Francesco d'Assisi. Il grande lavoro che si legge, voglio dire, da questo programma in realtà corrisponde ed è direttamente proporzionale al grande lavoro che viene fatto tutti i giorni per la valorizzazione di un luogo, che è un luogo in realtà che io definisco certe volte non luogo, perché ha una serie di significanti che sono così profondi che certe volte è difficile anche descrivere e non sono materiali. Infine, in linea con il progetto Basilica per tutti, i concerti sulle ricorrenze storiche saranno completamente accessibili alle persone con disabilità grazie a sottotitoli, audiodescrizioni, lingua dei segni e all'uso di speciali palloncini per percepire le vibrazioni sonore. È la conferma che questi concerti in Basilica elevano Aquileia a luogo di incontro, di confronto, ma anche a un luogo spirituale dove accanto alla spiritualità c'è anche arte e cultura.